Glamour, cura dei capelli e della cute con prodotti naturali, talassoterapia per capelli a base di estratti di acqua marina. Glamour è anche servizio trucco anche per spose. Glamour segue il cliente per un total look perfetto anche con consigli e con studio della morfologia del viso. Glamour, qualità e cortesia.